questa è una canzone in allegria. Via, 4 amici e poi ci pensiamo noi, e verso un altro inverno insieme. E questo è un altro inverno di follia. Il cammino e noi più complici sei. Buonasera, buonasera. Però prima del Presidente, rapidi, nome e cognome e provenienza. Lei è nota perché è la moglie del... La Gabriella da Trieste. La Gabriella, ciao. Aspetta, piano piano, andiamo avanti. David da Pordenone. Roberto Fimicello. Manuel da Prata. Piano piano, perché se no non vi vedono. Jessica da Oderzo. Nicola da Castions di Strada. Enrico terzo. E Denis da Verdò del Lago. Ottimo, saliamo di un piano. Enrico Monfalcone. Salvatore da Remanzacco. Loro li abbiamo già visti. Randy Staranzano. Alice da Gorizia. Alessandro San Lorenzo Isantino. Andrea da Mariano del Friuli. Bene, mi fai quasi paura. Presidente, allora abbiamo il buon Tarzan, se ti alzi così ti vediamo meglio, ha detto che è scaraventato miliardi di foto, che neanche fossimo stati in diretta per 6 ore. Previdente. Bravo, bella risposta. Che cosa succede in questo fine settimana? Questo fine settimana succede che la nostra associazione in pratica organizza il massimo cavallo da battaglia che siamo in grado di organizzare, il Gran Galà di fine stagione. Sono 2 giorni, 1 giorno e mezzo per la precisione, di intensa vita alfista nel cuore di Palmanova. Qua stiamo vedendo altre immagini relative a quello che abbiamo combinato quest'estate. Dove? E qui eravamo sul circuito di Tolmezzo, ospiti degli amici del Kamek Carnia, che hanno organizzato una bellissima giornata in pista, aperta a tutte le vetture storiche e moderne. Ci siamo divertiti da matti, veramente. Sono dei ragazzi splendidi, un'associazione veramente gentilissima con la quale collaboriamo spesso e partecipiamo ai loro eventi. E il Gran Galà comunque si svolgerà a partire dalle 14 di sabato, inizieremo fino 17-17:30 col favore della luce, ci sarà una prova di regolarità, poi ci ritroveremo in piazza alle 19:30 per una cena di vigilia. Quest'anno abbiamo scelto per questa prima un tema importante, il tema del circuito del Nürburgring. Ci saranno degli ex piloti come la Tamara Vidali, ex campionessa del campionato italiano velocità turismo, e ci sarà un'introduzione da parte dell'ingegner Dario Mella, che scrive per varie riviste specializzate del settore. E ci saranno ovviamente delle videoproiezioni esclusive con delle fotografie dal centro documentazione di Arese. Il giorno dopo, la domenica, si riparte con la kermesse a partire dalle 8 del mattino fino alle 10:15, 10:20, momento della partenza, quindi invito più gente possibile a partecipare a Palmanova anche per vedere l'esposizione di Alfa rare, di modelli particolari. Ci sarà questo corteo che parte alle 10:20, 10:30 appunto, faremo tappa al Castello di Fagagna, quindi una bellissima vista su tutto il Friuli collinare, e poi da lì arriveremo come punto di approdo finale a Villa Manin, dove ci sarà la parte cerimoniale, conviviale con le premiazioni e la proiezione di altri filmati particolari. Allora, prima di passare, sono rappresentanti di un istituto scolastico. Sì. Andiamo da questa, dalla Goriziana. Senta, 3 buoni motivi per definirsi alfista. Mi prende in castagna perché sono appena arrivata nel club. Ma lei è un alfa? E diciamo che uso un alfa a volte. Del Moroso? Del Moroso, esatto. Dov'è il Moroso? E lui? E lui? Da quant'è che vi conoscete? Da 1 annetto. 1 annetto? Ma senta, l'alfa ha avuto il suo ruolo nel... Diciamo di sì, perché io 1 anno prima di conoscerlo avevo notato la sua alfa, che non è che non si fa notare, in giro per Gorizia. Ma chi è quello lì? Esatto. Quindi lei prima ha visto la carrozzeria. No, prima ho visto i cerchi, visto che sono piuttosto appariscenti. E dopo è arrivata E dopo è arrivato lui. Quindi, insomma, dai, ha colpito l'alfa. Viva l'amour. Scendiamo di un plan. Prego, caro. E chi sono quei 2 signori? Quei 2 signori lì, che io ringrazio anticipatamente, sono 2 rappresentanti del corpo docente, sono 2 docenti dell'Istituto Professionale Mattioni che ci stanno aiutando concretamente nel restauro del nostro furgoncino Alfa Romeo F12, che
necessita di un profondo e veramente accurato restauro, e loro sono stati gli unici a darci appunto una mano. Sì, queste sono le immagini, le condizioni qua sono già a cuore aperto perché è stato tirato giù il motore, è stato tirato giù anche la scocca dal telaio, però sono argomenti un po' più tecnici e io preferirei, col suo permesso, passare la parola al microfono proprio ai docenti del Mattioni. E che condizioni era? Abbastanza devastanti. All'inizio, il primo impatto non era dei più spiacevoli, però poi dopo, quando abbiamo iniziato a mettere mano e smontare la prima parte, diciamo, abbiamo sollevato la scocca, quindi del veicolo dal telaio, ci siamo accorti di quello che erano effettivamente le condizioni della scocca. Il pianale era completamente disintegrato, era totalmente in ruggine, marcito, e quindi abbiamo iniziato a dividere il lavoro. Lavoriamo, diciamo, con la scuola su 4-5 classi terminali, quindi terza, quarta e quinta superiore, con tanti ragazzi a rotazione, quindi abbiamo diviso adesso il lavoro su più classi, insieme al mio collega Enrico, che segue più prettamente la parte pratica di aula di laboratorio. Io li curo e li seguo un po' i ragazzi invece in quello che è la parte prettamente didattica e teorica, ma che ha il fine di effettuare poi i veri e propri interventi di manutenzione. Senta, concludendo, a che punto siete? E diciamo che dal mio punto di vista siamo a un terzo. Quindi ce ne vuole ancora? Ce ne vuole ancora. Abbiamo l'anno scolastico davanti, quindi con la collaborazione di questo club di Stile Alfa Romeo noi, diciamo, stiamo portando avanti un bel progetto e speriamo di concluderlo prima possibile, meglio. Entro la fine dell'anno scolastico ce lo auspichiamo. Grazie allora all'Istituto Marconi di Cividale. È bello questo connubio fra Stile Alfa Romeo, che ricordo nel fine settimana celebra le rosse, che